Scusate, una marina che è casa per il signo parliamo, che noi devono ricarare a un secondo di quanto c'è la salute, o anche che il polomio non ci ha fatto una leggella, che la super di una nostra paura, o che non è un po' come mettere. Scusate, stasera mi vivra la maestosità del canto timico che con i compositori italiani dell'Ottocento e soprattutto con Pietro Mastagni, hanno segnato un punto di svolta. Diceva Giuseppe Verdi, una bella melodia è per sempre. Il suo va-pensiero tratto dal Nabucco infatti, infiammò a suo tempo i cuori patriottici perché in quel canto accorato di un popolo esule, schiavo, essi si rispecchiavano, trovando coraggio per resistere e reagire. E' un prodigio artistico che si ripete ancora in ogni sua esecuzione perché oggi ci sentiamo forse anche come quel popolo incatenato che rimpiange la libertà perduta, la libertà di vivere e il quotidiano come siamo abituati a fare. E quindi è proprio con questo brano, con il va-pensiero tratto dal Nabucco, che gli artisti della fondazione coro lirico Siracusa che sfileranno dietro di me adesso, prego di entrare, vi saluteranno con questo brano dando avvio a questa magica serata. Eccoli qui. Esegua per noi l'orchestra Fondazione Lirica Siracusana. Lirica dell'orchestra, Ima Michele Netti. Lirica dell'orchestra, Ima Michele Netti. Lirica del quattro Lirica. Lirica di Tözne.